Si è rotta la lamella. Si è rotta una lamella. Taci, torna sulla nostra pace. Era notte, orfana di luna, il fuoco asciugava la pelle bagnata da un tiepido mare di un 10 di agosto. Con un dito a rovistare il cielo per cercare la propria fortuna, ognuno affidava un capriccio a una stella esigendo di avere al più presto risposta, e caddero con il loro strascico abbracciati ognuna ad un desiderio tanto pesante da sopportare. Caddero e si spensero dentro il vuoto atavico, una dietro l'altra sgombrando il cosmo da quel letargo fosforescente, fino a lasciare ad illuminarlo solo il prudente e così lieve bagliore di un'ultima stella, ultima stella. Giunse il sonno sopra ogni richiesta, solo uno sveglio ad ammirarla, lei lo guardava tremando di luce da timida attrice di una scena immensa. Stai serena, io non voglio nulla, disse piano per non spaventarla, solo che ognuno osservando ti creda ad un ultimo sogno che gli dia speranza. Unica dentro un buio limpido smise di tremare mentre da sola reggeva il lume di un orizzonte non più scuro, libera in una notte splendida. Si lasciò brillare nuda gli sguardi di chi cercava adesso l'incanto e non la pretesa, ora che nessuno avrebbe potuto considerarla indifesa. Era l'ultima di una notte splendida, si lasciò guardare senza timore da chi vedeva in lei l'illusione da custodire, certa che nessuno avrebbe voluto, soltanto per sé il favore. Che possiate realizzare domani i sogni che farete stanotte. And that you can realize tomorrow, make it through the dreams that you will make tonight. E questo è il mio ringraziamento.